Estão de acordo. Não, não. Vocês ficam a tão direito, estão de acordo. Olá. Estranho. Piano perché è pendente, eh! Piano perché tira parecchio questa! Madonna! Fantastica! Eccolo! Boh! Bello stesso perché poi... Vai! Vai! Tieni, tieni, tieni! Tieni, tieni! Thank you.
ti viene la polmonite o ti viene la bronchite? Polmonochite. Mischit. Dai, facciamola. Vai.